Niente sennò Niente sennò Lo sanno fare meglio i bambini Guarda che ti fa vedere Guarda, guarda a lui Guarda, guarda a lui Ah, hai visto? Così, così l'ho vista a lui Devi farlo veloce Perché ho visto a lui Perché ho visto a lui No, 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 così Come? Così lo devi prendere E poi forse così Ah, ecco Così, guarda No, qua, guarda come c'è lui Così, così, così Di sopra la mano Così? Giralo forte Per Va, non, non, non Ci siamo capta Ci siamo capta Ci siamo capta Ci siamo capta C'è? No Ema non è esperto Più forte Come è basta? Lo devi fare forte Così vai Ema riprendi Sono anticappata Mettiamolo via Non so se mai